Naturati with Bebe! La sera si va a ballare e e e e e Bebe! Si famo un tucco alla capigender, trender, sfrender, anger Ma se una positivizzata ti puzza da scella Oggi sarà una Bebe birichina Gli giornamenti tu trappi a... no quello è il mio Gli giornamenti sa scola guida, non ce sto i Stanno parole davvero difficili tipo strada Lo sappi che ti amo e spero una tua risposta La leggera, la leggerezza, il trucco c'è ma non si vede Quindi se fate questa tecnica alla scatistender, trender E rimpolpanta Sul parco Bebe Sita e e e Taggate Mauro in tanti, lo amo, beve!